Andiamo con l'ultimo brano in programma e l'ultimo brano chiude la trasmissione l'amico Salvatore Solinas sempre con Giampaolo Lotto, ecco è Santro, Salvatore Solinas vi farà ascoltare un bellissimo brano e visto che lui ancora non ha aperto bocca vuoi dirlo tu almeno il titolo di questo brano. Il titolo è una canzone napoletana dal titolo Guapparia che dedico a tutti gli ascoltatori del Radio Giove. Salvatore Solinas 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 Facciate mezza ditta succeda, scena deve guagliune e malaviglia. Facciate mezza, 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 scena deve guagliune.